Giori facciamo l'applauso tutti insieme ai nostri sposi, grazie Pamela, Pamela, dategli un bacio Non ho sentito l'applauso per i nostri sposi Grazie Eccoli qua Eccoli qua Eccoli qua Eccoli qua Attenzione a questo perché la sorpresa è incredibile Questa volta sono presa da parte dello sposo per la sposa, eccoli qua I coniglietti Eccoli qua, attenzione adesso Scenografia artistica, vai a BC Eccoli qua Eccoli qua Eccolo qua Quasi sposi, le fontane, vai, abissigliosa. Un spettacolo assicurato, un paio di abissi. Un spettacolo assicurato, un paio di abissi. Un spettacolo assicurato, un paio di abissi.